Lo trovo ogni volta sbalorditivo, bianconiglio. Non lo trovo, non lo trovo. Grazie a tutti Grazie a tutti Guarda, c'è una scala qui Saliamo Oh, i labiritti non mi piacciono Queste curve senza sosta Mi fanno venire il mal di testa Lo supererò con un balzo Oh, i labiritti non mi piacciono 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 Shhh, sto cercando dove si è nascosto Panko Panko Tu l'hai visto? Mi sono stancato di cercare Ma mi piace contare, sì Sì, sette, dodici, tre Visto? Puoi cercare Panko per me? Io aspetto e conto Come stiamo? Hai trovato mio fratello o no? Oh, i labiritti non mi piacciono Oh, i labiritti non mi piacciono Come mi hai trovato? Ero invincibile Non possiedi il talento dello stregatto, oserei dire Ti ho trovato Alla rovescia, hai parato In nessun modo sei tu che non sai perdere Giochiamo un'altra volta a nascondino? Sì, ci sto, di nuovo Ottimo lavoro anche a te Prendi questo con tutti i nostri prego e grazie Arrivederci, addio, ci vediamo Sì, ci sto, di nuovo No, no, no. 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 No, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.